Le impressionate immagini di questo tempo, tutte, mi si appoggiano sul cuore e lo caricano con peso, tutte le impressionate foto, tutte le orchestrate miserie, le micidiali manovre che aprono il sangue, tutto io vedo da qui, schiantate ragazze rovinate, corpi esplosi, pezzi di carne bruciata, ginocchia nel fango che supplicano per un figlio, per un padre, dita secchissime si tendono verso il cibo e segnature di polsi legati, vedo, il ragazzo rinchiuso chiama una madre che lo ha venduto, mondo mio, ti vedo nel tuo strazio d'ossa, nella fatica di chi non ce la fa, nella madre che odia i suoi bambini nevrotici, il pane buttato sopra la tavola, gente che non piange, teste crollate, solitudini analizzate su un lettino e gocce in soccorso, vedo il ragrinzito cuore dell'infanzia, un siccino buttato sopra un letto, agnello torturato dal lupo sessuale, bambini, divinità nostre, le sole che ancora abbiamo, ossicini nostri illuminati, vedo impazzire l'agnello fra le grinfie del lupo, vedo i suoi visceri venduti sui banchi di un buio mercato, e i nostri ragazzi, come portano male la bellezza, ora è tutta un'energia spesa, vedo, verso mete da niente, lo stello chiuso del cuore, opera rotta, quella del nuovo muro, opera corrotta, storta, contorta, cuore mio, sei stato, sei stanco anche tu dell'uomo che pare così malfatto, io, io, io sono due volte io, questo infelice corpo doppio, la mia disgrazia è il mio ornamento, ora, da qui, vedo più chiaramente, da questo picco estremo, deforme, vedo, ti vedo, vedo, ti sento, ti sento e vedo, tutto lo vedo assai, somigliante, somigliante a qualcosa che non mi spiego, c'è in me qualcosa più vecchio di me, c'è in me qualcosa senza l'uscio, né ossa, più vecchio di me, c'è in me un me che se ne stava tranquillo, e guardava la mia carne, uscire dalla madre, la mia voce scassare, la camera in attesa, mia inafferrabile sostanza, mio aggancio al bordo d'ogni sbloccatura, mia fascia di millenni bruciata in cenere, mio antico me, fammi entrare nella tua eterna danza, fammi entrare, lasciami qui, dentro un nome, dentro un piccolo cognome, c'è qualcosa in me, più vecchio di me, imprevisto, nell'attimo della ruina, ai bordi del mio sbando, proprio sull'orlo, e nella gioia piena, mia antichità serena, ti offro ciò che di me non dura, ciò che il vento del tempo divora, nel setaccio dell'anno e dell'ora, un me, in me, e il vecchio di me, scorda da quello, ogni parola che non si consuma, c'è in me, qualcosa che lo somiglia, somiglia al fondo di ogni cosa, di notte, mi chiama nell'ora spaventosa del buio, mi chiama ora, si insinua nel presente, forte chiama, forte e paziente, perché il tempo è il suo gioco, e quando vuole lo smette, fuori da noi le chiama, e dalla forma che a noi risponde, e la bellezza non è che l'ombra della sua luce, il chiodo a cui si appende, l'involcro, è la parvenza, qualcosa in me, è più vecchio di me, e ora mi pilota in uscita, entrata, verso l'uminescenza e vista appena, nel sogno, e la stanchezza tutta ristorata, e la paura della rosa che cade, petalo dopo petalo, scomparne nell'abisso della sua chiamata, la paura in grado, del sangue che si crede essere lui e tutta la sostanza, di te, e di me, qualcosa più vecchio di me, e di te, di te che trevi, e forse non vedi ora l'identico fondale, lo stesso impasto, lo stesso pane che c'è la fratella, chiedimi un dono, chiedi Ian, che ricevano felicità, chiedimi ancora un dono, che la felicità non muti, che sia perfetta. Grazie.